Salve a tutti! Questo video avrà una funzione principalmente didattica per raccontare come realizzare uno stampo in gomma. Ho realizzato un primo modello in terracotta che poi ho ceramizzato, successivamente scansionato in 3D per poi ottenere un file STL. A questo punto ho avuto la possibilità di lavorarlo ulteriormente con alcuni programmi di modellazione che mi serviranno poi per la produzione del lavoro definitivo in marmo con una macchina a controllo numerico. Come passaggio intermedio, prima di quello definitivo, non ho fatto altro che stampare in 3D quello che avevo generato al computer, così da toccare con mano le modifiche che avevo apportato. Ed infine ho passato un primer che riuscisse a levigare e riempire i pori e le scanalature lasciate dalla stampa 3D. Dopo avervi raccontato la storia di questo modellino, passiamo alla parte tecnica per spiegarvi il come e perché realizzare uno stampo in gomma. Come vedete, l'oggetto presenta numerosi sottosquadra che risulterebbero problematici se realizzassimo uno stampo rigido. Per stampo rigido si intende per esempio un calco in gesso. Per capirlo andiamo a vedere che cos'è un sottosquadro. Il sottosquadro è quella parte concava dell'oggetto che sicuramente arricchisce la struttura di ombre, dove la parte più profonda è spesso più larga della sua apertura. Questo non permetterà ad uno stampo rigido di essere estratto facilmente. Avrete sicuramente tutti presente la forma di un lingotto. La sua forma gli permette di essere estratto facilmente dalla sua impronta. Se anziché una forma trapezoidale usassimo un semplice rettangolo, quindi con spigoli retti, riuscirà ad uscire dallo stampo seppur con un po' di difficoltà. Una parte in sottosquadro risulterebbe quasi impossibile da estrarre. Quindi occorrerà creare dei tasselli oppure useremo uno stampo flessibile. Esistono infinite tipologie di gomma per stampi e variano in base all'utilizzo che se ne voglia fare, ma oltre ad avere una grande versatilità hanno un'altra cosa in comune, il costo. Un chilo di gomma può arrivare a costare diverse decine di euro. Poi le troviamo con catalizzatori più o meno veloci, a tossiche per stampi sulla pelle o per adiventi, ma per fare questo tipo di stampo utilizzeremo due gomme, una liquida e una solida. Il tipo di calco che andrò a realizzare verrà chiamato a pelle. Chiamato comunemente così perché noi andremo a realizzare una sfoglia, uno strato, una pellicola che prenderà l'impronta del nostro oggetto. Sui social girano diversi video dove la gente realizza stampi detti a blocco, ovvero chiudere l'oggetto in una cassaforma e riempirlo di gomma fino a quando non viene completamente ricoperto. Questo genere di stampi va bene per piccole cose, ma risulterà impegnativo qualora ci trovassimo con sculture di 1 metro o più grandi. Considerando l'oggetto su cui dobbiamo operare, realizzeremo una base in plastilina o anche argilla, cercando di individuare una linea mediana lungo la quale la nostra pelle si dividerà in due pezzi per permettere l'estrazione del pezzo stesso. Per i pezzi più piccoli saremo sicuramente avvantaggiati su manovrarli in questa maniera e creare delle strutture che possano tenerli a nostro favore, ma se ci trovassimo su una scultura molto più grande dovremmo arrangiarci a farla lì dove si trova, possibilmente all'impiedi. La gomma tenderà a colare, quindi potrebbe tornarci utile creare delle paratie di contenimento.
Parlando del nostro modello, lo stampo resterà aperto dal fondo, dove introdurremo il materiale per la nuova copia. Trattandosi di un materiale in forma liquida, che possa essere gesso, resina, cera, risulterà più agevole creare dei piccoli sfiati, un po' come nella tecnica della cera persa. Così facendo, l'aria verrà spinta fuori, permettendo al materiale di saturare al meglio lo stampo. Al momento di sformare il nuovo pezzo, questi sfiati verranno eliminati e rifiniti nei punti di tinzione. Realizzata la struttura che terrà fermo il nostro modellino, passeremo alla gomma. La gomma che userò, come nella maggior parte, ha bisogno del 5% di catalizzatore. La media solitamente è tra il 5 e il 6%. In ogni caso è sempre importante leggere le indicazioni e la scheda tecnica. Alcuni catalizzatori sono colorati e questo ci aiuta molto a capire sia la dose che se tutta la massa viene miscelata omogeneamente. Molti altri catalizzatori sono incolore. In questo caso potreste usare un piccolo trucchetto: aggiungere alla miscela appena un pizzico di pigmento in polvere, così da capire se anche il fondo viene miscelato bene. Attenzione però, questa fase deve essere sperimentata prima con ogni tipo di gomma che usiamo. Assicuratevi che il pigmento non alteri la gomma. Uno dei principi fondamentali è che sia perfettamente asciutto, molto fine e ovviamente inerte. Versiamo la nostra gomma. Spesso le gomme impiegano parecchio tempo a catalizzare. Questo le permette di depositarsi ed espellere autonomamente le bolle d'aria, salvo che i nostri sottosquadra non blocchino la risalita di bollicine. In questo caso possiamo aiutarci con un pennello, spalmando con delicatezza la gomma e facendo particolare attenzione se il nostro modello è in argilla fresca o plastilina, cera, e quindi è soggetto ad ammaccarsi, soprattutto se è sotto la gomma non riusciamo a vederlo. Oppure chi ne ha la possibilità userà la camera a sottovuoto, che garantisce che non si formino bollicine d'aria. Sui grandi formati è possibile rinforzare lo stampo con della galza da fare annegare nella gomma al momento della posa. Come avrete fatto caso, non ho passato un distaccante tra il modello e la gomma, perché generalmente queste gomme non ne hanno di bisogno. Ogni gomma non si incolla con nulla, se no con essa stessa. In questo caso un distaccante sarebbe superfluo, perché seppur con uno spessore sottilissimo, avrebbe alterato il volume della superficie. Questo ci permetterà di avere una copia molto fedele all'originale, in grado di riportare anche le impronte digitali. Ecco, adesso che la gomma si è perfettamente catalizzata, possiamo intervenire con la gomma in pasta. Come vi accennavo all'inizio, useremo questo tipo di gomma per dei piccoli interventi. Anch'essa ha un catalizzatore da miscelare e possiamo farlo manualmente. Procuriamoci una bacinella d'acqua. La gomma tende ad appiccicarsi ovunque. Mantenendo le mani umide possiamo plasmarla come della plastilina. Impastiamo bene il catalizzatore alla gomma. Ripieghiamo il materiale su se stesso più volte. È uno dei metodi più efficaci. Attenzione! Non tutte le gomme possono essere combinate. Queste vengono dallo stesso produttore e solo dopo aver fatto delle prove possiamo essere sicuri che la cosa funzioni. Per far incastrare bene la gomma nel guscio di gesso che realizzeremo alla fine, avremo bisogno di realizzare dei bottoni. Cercheremo di fare dei piccoli palloncini che si aggrapperanno al gesso mantenendo la gomma immobile.
Se necessario, possiamo rinforzare anche altri punti, come cavità profonde o i bordi dove la gomma dovrà separarsi. Prima di colare il gesso, possiamo predisporre delle chiavi di riferimento, un accorgimento che servirà a non fare slittare le due valve una volta chiuso lo stampo. Ecco, finalmente è arrivato il momento di creare l'ultima parte di questo stampo, che altro non è che una sorta di guscio che terrà nella posizione originale la nostra gomma. Applichiamo il gesso. Avrà solo una funzione di sostegno alla gomma, quindi deve essere robusto. Per questo possiamo armarlo con del filo di ferro meglio se zingato. In questa fase pensiamo già a come posizioneremo il calco al momento del colaggio, così da creare una base d'appoggio stabile. Adesso capovolgiamo il tutto e ripetiamo le stesse operazioni per il retro. Questa volta passeremo un distaccante. Passiamolo sia sulla gomma che sul gesso per evitare che si saldino, imprigionando dentro la nostra scultura. Il distaccante che sto usando è a base di sapone di Marsiglia, grattugiato e sciolto a bagnomaria con dell'olio da cucina. Questa patina garantirà che non vi si attacchi nulla. Con una striscia di plastelina realizziamo un nuovo contenimento per la nuova gomma. Spalmiamo bene il gesso perché venga compatto e senza bolle d'aria. In questo caso, dato che non è in diretto contatto con la superficie della nostra scultura, non serve curarsi troppo delle bolle d'aria superficiali. Bene, adesso che abbiamo finito non ci resta che aprire il nostro stampo. Tiriamo fuori il nostro modello. Dove occorre possiamo tagliare piccoli lembi di gomma usando un bisturi o un taglierino ben affilato. Ecco che arriva la parte divertente. Richiudiamo il nostro stampo, incastriamo i bottoni di gomma nel gesso e leghiamo le due valve ben strette. Se lo si ritiene opportuno, possiamo sigillare le giunzioni con un po' di plastilina o del gesso per evitare che, come nel caso della resina, penetri ed esca dallo stampo. Adesso siamo pronti per creare le nostre nuove copie, che possono essere in gesso, in cera, per fare la fusione in bronzo, o perché no anche in cioccolato. Non mi resta che salutarvi e augurarvi un buon lavoro.